una coreografia che non è fatta di pieni di vuoti, è una coreografia che è una cosa molto coerente, che va dritta, molto dura. Lui cerca di lasciarla, lei lo spinge, è una corrida e lei lo costringe alla danza. C'è un momento di danza nel quale c'è blabla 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 qui cambia la musica e poi blabla blabla addio e lui per favore Adesso qui c'è la domanda di matrimonio. Adesso c'è la domanda di matrimonio. Lo farai in una maniera ingenua, lo farai in una maniera farlocca, fallo bambino lì, fallo bambino, non preoccuparti di essere forte a farti carico del suo problema, anche perché altrimenti lui ti chiederebbe, io invece, non ti preoccupare, no? Papà ti porto io al lavoro. Papà dice, non ti preoccupare, no? Questo lavoro. avviene quinta. E io ho perso. E io ho perso. La guerra non mi riconosce. Te ricordi di me? Dai. Ciccio, o bevi per un motivo o è meglio che non bevi per niente, proprio per niente risparmi i tuoi soldi, la tua salute e la mia compagnia. la guerra non mi riconosce. no, no. no, no, no. oo bail mia. ecco bravo. eh, non entraate. Giona! Giona! Era un po' questo eh! Amore mio! Amore mio! Pah! Vedi Giobbe! Vedi quel disastro! Lo vai ad abbracciare! Lui si dispera e qui dice Ah! È successa una tragedia! Se tu metti l'ultimo pezzo del puzzle che tu chiami lui che ha la faccia di quello allora vedi la tragedia che si avvererà Senti! I delfini! No! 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 Io ti voglio bene figlio mio! Io ti voglio sempre bene! Ma devi imparare che esiste qualcosa in più della ragione! Dittimelo che cosa stiamo a parlare! Lo hai fatto bene! Lo hai fatto per lei! Non c'è niente di cui vergognarsi! Appunto! Niente! Un padre che uccide i suoi figli non serve a niente! Perchè qualunque cosa succeda deve essere per forza colpa mia! E' sempre nell'uomo la colpa del mondo! E dov'è la fortuna? Dov'è il destino il caso? Dov'è Dio? Ma non lo vedi che non c'è? Ti piace il dolore? Ma poi che ti vergogni del tuo sadismo! Ti fingi masochista ed hai la colpa mia! Non sono sadico per niente! No! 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 No!